è un video coglione è un video fai qualche cazzo di cosa è un video una cosa che possono fare ce l'avrò in mente io ho sempre gli occhi sgranati è un video è un video questa musica fa schifo la tua generazione fa schifo anche lui fa schifo guarda la musica e anche questa spada fa schifo perché me l'hai regalata tu e la tua generazione per ora mi sto fottendo tutti i gigabyte che ho bravo